eccoci qua fatevo io sconti me ma sono solo mezzo sono mezzo con tutto sto vino qua che sia qualche dunga ne da bere allora chiudere la gomma ciuderemo dalla gomma nettare senti che buono cosa che sia e non sarà suave si muove suave suave ma guarda questi signori buongiorno non fa la maniera perché e no è il vino suave ci vuole un buon bicchiere un buon brindisi con suave avanti vai vai